E' malato Dante? Hai preso freddo? Il raffreddore? Sì, il raffreddore, poverino! Dante, sono le otto e mezza. Stai bravo. Ce l'hai il raffreddore o no? Oh poverino! Ma che applauso! Ah, vuoi un applauso? Povero! E' malato Dante, poverino. C'è un raffreddore. Sì, è malato. E' malato. Chiamiamola dottoressa. Eh amore? Cosa c'è? Manda un bacino, su. Bene. Così non mi piace. Bacio bene. No, dai. Ah, c'hai anche la tosse? Sì. Oh povero! Come è malato! Dante, ti prego, eh. Ci denunciano. Pronto? È pronto. Grazie.